Tra due grandi famiglie la lotta si scatena nella bella Verona, dov'è la nostra scena. Dai loro screzi antichi nascono nuovi tumulti e sangue di fratelli scorre dopo gli insulti, figli di quei nemici. Senz'altra via d'uscita due sventurati amanti si tolgono la vita. Un amore funesto a morte destinato e un odio di parenti che solo consumato sarà dalla cruenta fine di quell'amore. Questo nostro teatro racconterà in due ore. Servi? Voltati, Benvolio, e guarda in faccia la tua morte. Io cerco solo di mettere pace, Tebaldo. Tu rinfodera la spada, oppure usala come sto facendo io per separarti. La spada in mano e parli di pace? La pace è una parola che odio, come odio l'inferno, tutti i Montecchi e te. Tutti i ribelli, nemici della pace, dico a voi uomini, anzi bestie, le vostre mani insanguinate gettino all'istante quelle armi fratricide. Tre risse intestine nate da una parola vana, tua vecchio Capuleti, quando non era tua Montecchi, per tre volte hanno infranto la pace, costringendo persino i vecchi di Verona a stringere antiche alabarde con mani altrettanto antiche per dividere voi, annebbiati dall'odio. Se disturberete ancora le strade della città, pagherete con la vita per la pace violata. Per questa volta gli altri si allontanino. Tu, Capuleti, verrai con me. Montecchi, verrai oggi pomeriggio. Ve lo ripeto ancora, appena la morte, tutti si allontanino. Romeo dov'è? Non l'hai visto stamani? Per fortuna non era nella rissa. Un'ora prima che il sole si affacciasse ad oriente, un turbamento mi ha spinto fuori dalle mura e sul lato occidentale della città, a passeggio nell'ora mattutina, ho visto vostro figlio. Io volevo raggiungerlo, però lui se n'è accorto e si è infilato nel fitto del verde. Spesso l'hanno visto lì all'alba, a versare lacrime che aggiunge alla rugiada del mattino, o ingrossare le nuvole, o i suoi profondi sospiri. Appena il sole comincia ad aprire le buie tende dal letto d'aurora, sfuggendo la luce rincasa furtivo il mio malinconico figliolo. Si rinchiude solitario nella sua stanza, sbarra le finestre, chiude la luce del sole e si fabbrica una notte artificiale. Questa sua oscura malinconia non promette niente di buono. Se potessimo sapere le cause dei suoi affanni, potremmo curarlo con ogni mezzo. All'amore! Eccolo! Amore rissoso! Voi però allontanatevi! Odio! Riscoprirò io i suoi affanni! Amoroso! Se mi darà retta! Tutto! Creato dal nulla! E benedetto sia il giorno, e il mese, e l'anno, e la stagione, e il tempo, e l'ora, e il punto, e il bel paese, e loco, ov'io fui giunto, da duo begli occhi che legato m'hanno. Buon mattino, cuginetto. Ancora così giovane il giorno. Ah, sono solo le 9. Lunghe le ore tristi. Era mio padre quello che si è allontanato così in fretta. Sì. Cos'è che allunga le ore di Romeo?
non avere quello che le renderebbe corte. L'amore? L'assenza dell'amore? È l'amore di colei che amo. Dove andiamo a mangiare? Ma c'è stato un duello qui? No, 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 non me lo dire. So già tutto a memoria. Qui regna l'odio, ma poi dominerà l'amore. Amore. Disarmonico caos di forme sensibili. Piuma di piombo, fumo luminoso, fuoco freddo. Salute malata. Sono occhi aperti che non è quello che è. Questo è l'amore che sento, senza sentire nessun amore in questo. Ti viene da ridere? No, da piangere. E che piangi? Il tuo cuore è oppresso. L'amore è una nuvola, formata dal vapore dei sospiri. Se si condensa è un fuoco che brilla negli occhi degli amanti. Se si dirada, un mare nutrito dalle loro lacrime. Cos'altro è? Una follia che ammansisce, un fiele che ti soffoca, è un dolce che ti guarisce. Addio, cuginetto. Aspetta, voglio venire anch'io. Io ho perso me stesso, io non sono qui. Questo non è Romeo, Romeo è da qualche altra parte. Dimmi chi è che ami. Amo una donna. Me lo immaginavo. E colei che amo è bella. E i bei bersagli si colpiscono meglio. Qui però ti sbagli, perché lei è irraggiungibile dalle frecce di Cupido, perché ha l'animo di Diana e come la dea difende la corazza della sua castità. Ha dunque fatto voto di vivere casta? Sì. E così risparmiando spreca enormemente. Ha rinnegato l'amore. E in questo suo voto vivo morto io, che vivo per dirtelo ora. Dammi retta, non pensare più a lei. Come si fa a non pensare, insegnami? Ma libera gli occhi, guarda altre bellezze. Tu non puoi insegnarmi a dimenticarla. Ci riuscirò. Per non morire indebitato. Amore, amore, amore. Amore? Mia figlia è ancora straniera in questo mondo. Ora però, signore, attendo la vostra risposta. Lasciate che passi altre due estati prima di trovarla matura per il matrimonio. Ma ci sono madri felici, più giovani di lei. Sì, ma poi fanno presto a sciuparsi. La terra si è inghiottita tutte le mie speranze, tranne lei sola. Lei è la sola speranza del mio focolare. Tu però falle la corte, conquista il suo cuore. E se lei sarà d'accordo, io mi adeguerò. Stasera, come ogni anno, ci sarà la nostra grande festa, alla quale ho invitato molti tra coloro che amo e te, tra gli altri. Alla mia povera casa potrai vedere stanotte stelle scese sulla terra, di quelle che illuminano le tenebre del firmamento. Tu guardale tutte, ascoltale tutte quante e scegli quella che sarà la più meritevole. Avendone viste molte, la mia in mezzo a quelle potrà sembrare una tra le tante. Tu datti da fare in giro per Verona. Trova le persone i cui nomi sono scritti qui e a loro di che la mia casa aspetta di accoglierli. Stasera! Trova le persone i cui nomi sono scritti qui. E a me mi mandano a trovare le persone i cui nomi sono scritti qui, quando io non posso trovare che nomi che ha scritto qui quello che ha scritto. Qui bisogna rivolgersi alla scienza. E benedetto sia il primo dolce affanno! No, no. E benedetto sia il primo dolce affanno! Scusate. Salve a voi, signori, perdonatemi. Sapete leggere? Sì. Il mio destino nella mia infelicità. Questo l'avete imparato senza studiare. Aspetta, amico! So leggere.
Gli invitati alla festa sono il signor Martino con moglie e figlie, il signor Anselmo e le sue belle sorelle, la vedova di Vitruvio, Mercuzio, suo fratello Valentino, la mia bella nipote Rosalina. La mia bella nipote Rosalina. Il signor Placenzio, il suo cugino Tebaldo, Lucio e la simpatica Elena, bella brigata, dove devono andare? Su? Su dove? A cena a casa nostra. A casa di chi? A casa del mio padrone. Ah già, scusami, avrei dovuto chiedertelo subito. Ora ve lo dico io senza che vi scomodiate. Il mio padrone è il ricco Capuleti. E se non siete dei Montecchi venite pure a farvi un bel bicchiere di vino, eh? State allegri. Questa è la festa che danno sempre i Capuleti. E ci troverai la bella Rosalina, che tu tanto ami, con tutte le più ammirate bellezze di Verona. Andiamoci anche noi. Tu, con occhio imparziale, paragona il suo viso con altri che io ti mostrerò e ti convincerò che il tuo cigno è un corpo. Una più bella del mio amore. Il sole che tutto vede non ha mai visto una pari a lei sin dall'inizio del mondo. Sicuro? Ma l'hai vista bella? Perché non ce n'era nessun'altra. Nella bilancia dei tuoi occhi faceva da contrappeso a se stessa. Ma pesa l'amore della tua donna con quello di qualche altra fanciulla che io saprò mostrarti splendente a questa festa. E quella che adesso ti sembra la migliore, a stento ti sembrerà passabile. Calmati, Balia, per favore. Sì, ho finito.
Dio ti benedica! Eri la più bella bambina che abbia mai allattato, eh! E se vivrò fino a vederti sposa, non chiedo altro! Sposa! Ecco, proprio di questo volevo parlare! Dimmi, Giulietta, figlia mia, hai mai pensato al matrimonio? È un onore che non mi sogno nemmeno! E beh, pensaci ora! Più giovani di te qui a Verona ci sono donne di buona reputazione che sono già madri. E se non mi sbaglio, quando ti ho messo al mondo ero molto più giovane di te adesso. Per farla in breve, il giovane Paride aspira al tuo amore. Che uomo, tesoro! Non ce n'è un altro così in tutto il mondo, sai? Quello è una statua di bronzo. L'estate di Verona non ha un fiore così? Ah sì, lo dico anch'io, proprio un fiore. Allora cosa dici? Potrai amare questo gentiluomo? Stasera lo vedrai alla nostra festa. Studia il viso del giovane Paride come fosse un libro. Ci troverai un prezioso manuale d'amore a questo gentiluomo senza legami. Per valorizzarlo manca solo una copertina, la custodia dorata che racchiude l'aureo racconto. Tu dividerai tutto quello che egli possiede accettando lui, mentre tu non perdi niente. Anzi, aumenterai, l'uomo ti fa crescere. Poche parole, potrai ricambiare l'amore di Paride? Cercherò di farlo. Se guardare basterà per ricambiare, ma i miei sguardi non si azzarderanno a volare oltre i confini messi dalla vostra volontà. Signora, signora, gli ospiti sono arrivati, la cena è in tavola, tutti vi cercano o chiedono della padroncina. In cucina bestemmiano contro la balia e tutto sta per andare in malora, io devo correre a servire, voi venite subito, vi supplico. Oh, sì, veniamo. Giulietta, non fare aspettare il giovane Paride. Vai, bambina, dopo i bei giorni è tempo di belle notti, eh! Insomma, diciamo qualcosa per scusarci, entriamo così, come se niente fosse. A che ci importa? Ci giudichino pure come vogliono, noi facciamo quattro salti e poi ce la filiamo. La mia torcia! Per questi salti non ho voglia! Io dove sono porterò la luce! No, caro! Tu dovrai ballare! Nemmeno. Tu hai le scarpette con un'anima leggera, io ho un'anima di piombo che mi chiodo a terra e non mi posso muovere. Sei innamorato? Prendi in prestito le ali di Cupido e vola oltre ogni limite! La sua freccia mi ha trafitto troppo a fondo per potermi innalzare con le sue penne leggere. Oh. Sotto il peso dell'amore, io sprofondo. Povero amore, sprofondando così lo schiacci, una cosina tenera, non lo sopporta. È una cosa tenera l'amore. È dura invece, violenta, veloce. Le spine che pungono. Se l'amore è duro con te, tu sii duro con lui. Pungilo, se ti punge lo abbatterai. Datemi una gabbia per la mia faccia, una maschera per la mia maschera. Che mi importa se degli occhi curiosi scruteranno i miei difetti? Ecco le guance nere che arrossiranno al posto mio! Dai, dai, su, bussiamo, entriamo! E appena dentro, ognun per sé e Dio per tutti! Andiamo, o faremo luce al giorno! No, non è così. Intendo dire, oh mio signore, che perdendo tempo, consumeremo le nostre luci come torce di giorno. Cerca di capirmi. Il nostro istinto ha più buon senso che cinque volte i nostri cinque sensi. Infatti non facciamo niente di male andando a questa festa. Ma io dico che è meglio non andare. E perché, se è lecito? Ho
fatto un sogno stanotte. Se per questo anch'io. E tu che hai sognato? Che a letto spesso si mente. La svegli forse. Ma dormendo si sognano cose vere. Ah! Allora la regina Mab è stata con te? La regina Mab è la levatrice delle fate. Una donnina più piccola di una pietra d'agata sull'anello all'indice di un assessore comunale. Lei passa sul naso dei dormienti, trainata da una squadra di atomi piccoli. Il suo cocchio ha le ruote fatte di lunghe zampe di cavallette. Le sue redini sono del più fine filo di ragnatela, i finimenti, umidi raggi di chiaro di luna. La frusta è l'osso di un grillo, la sferza membrana, il cocchiere è un moscerino in livrea, grigia. Il cocchio è un guscio di nocciola lavorato dal mastro scoiattolo o da un vecchio lombrico che dal tempo dei tempi sono i carrozzieri delle fate. Così equipaggiata Map galoppa una notte dopo l'altra nel cervello degli innamorati e quelli sognano l'amore sui ginocchi dei cortigiani che subito sognano riverenze, sulle dita di avvocati che sognano parcelle, sulle bocche di donnine che subito sognano baci, ma poi spesso Mab gliele ricopre di febbrette. A volte galoppa sul naso di un cortigiano e quello sogna l'odore di un buon impiego, a volte scorrazza sul collo di un soldato e prima gli fa sognare nemici sgozzati, assalti, imboscate, lame di Toledo, poi di colpo gli fa suonare un tamburo nelle orecchie e quello salta, si sveglia e dopo lo spavento bestemmia e si rimette giù. È sempre Mab che arruffa la criniera dei cavalli la notte e impasta nodi di folletti nei sudici crini scompigliati, quelli che a scioglierli portano molto male. È lei la strega che quando le merci dormono supine gli monta addosso e gli insegna a montare. Basta! È sempre lei! Basta, Mercuzio, basta! Tu parli del nulla. È vero. Parlo di sogni che sono figli di una mente vagabonda, nati da nient'altro che da vana fantasia, che è senza sostanza come l'aria, è più incostante del vento. Parli di vento, ma noi dobbiamo volare. Quelli hanno già mangiato, arriveremo troppo tardi. Troppo presto, temo. Il mio animo avverte qualcosa, come un segno nascosto nelle stelle, che forse comincerà amaramente con questa festa. Ma colui che siede al governo della mia sorte diriga la mia vela. Allora, amici, entriamo. Suona, tamburo! Sapevo sussurrare qualche parolina all'orecchio di una bella dama cui non dispiaceva. Sono passati, passati, passati. Forza, giudici!
via quella fanciulla che sta ballando. Non lo so, signore. Nessuna fiaccola brilla come lei. Bellezza troppo splendida per gli usi di questo mondo. Una nivea colomba in un branco di cornacchie. Aveva mai amato il mio cuore prima d'ora? Smentitelo, occhi. Mai avevo visto la vera bellezza prima di questa notte. Quello Montecchi! Questo vigliacco ha il coraggio di venire qui, nascosto dietro una maschera da buffone, per farsi beffe della nostra festa. Portami la spada! Nipote, che cos'hai da prendertela tanto? Zio, quello lì è un Montecchi! Un nemico, un mascalzone che è venuto qui a ridersi del nostro banchetto. Non è il giovane Romeo? Proprio così, quel farabutto di Romeo! Calmati e lascialo in pace, si sta comportando da gentiluomo. E non per nulla Verona lo porta in palmo di mano come giovane virtuoso e di buone maniere. Per nulla al mondo vorrei che qui in casa mia gli venisse fatto torto. Perciò porta pazienza e non gli badare. Questa è la mia volontà. E se vuoi rispettarla, fai buon viso e metti via quelle smarfie che sono fuori di posto in una festa. Sono a posto quando tra gli ospiti c'è un farabutto simile, non lo sopporto. Invece lo sopporti, hai capito, signorino? Ho detto che lo sopporti, chiaro? Chi comanda qua? Io o tu? Ma senti, questo non lo sopporta. Dio mi protegga, vuoi creare una rissa tra i miei invitati? Vuoi metterti a fare il bulletto proprio tu? Ma zio, è una vergogna! Andiamo, andiamo! Sei un bello sfacciato, è così. Quest'alzata la puoi pagare, cara, non parlo a vanvera. Ma zio! Non mi contrariare! Hai scelto proprio il momento. Sei un arrogante! Vattene subito! Io me ne vado, ma questa intrusione avrà amare conseguenze. Allegri! Amici! Io profano con la mia mano indegna questo santuario. È un peccato rispettoso. Le mie labbra come due pellegrini chiedono la grazia di riparare alla rude offesa con un tenero bacio. Buon pellegrino, non denigrare la tua mano che ha dimostrato solo devozione, perché i santi hanno mani che i pellegrini toccano con le mani. Palma contro palma è il bacio di questi santi. Perché i santi non hanno labbra come le hanno i pellegrini? Sì, pellegrino, ma le usano solo per pregare. Allora, santa, concedi che le labbra preghino come le mani, la fede diventa disperazione. I santi non si muovono, ascoltano chi prega. E tu non muoverti, mentre mi esaudisco da solo. Come?
Capuleti! Su, andiamo via! Abbiamo visto tutto? Sì, sì. Ho paura di sì. Andiamo! Vieni qui, Varia! Chi è quel signore laggiù? Quale? Quello che non ha mai ballato! Non so! Chiedilo a qualcuno! Se hai già sposato il mio letto di nozze, sarà la mia tomba! Il suo nome è Romeo! Ed è un Montecchi, unico figlio del tuo grande nemico! Mio unico amore, nato dal mio unico odio! Visto troppo presto, senza conoscerlo e riconosciuto troppo tardi! Cos'è? Cosa dici? Sono Darcy, che ho appena imparato da uno col quale ho ballato. Giulietta! Eccoci, eccoci! Vieni, rientriamo! Sono andati via tutti, torniamo dentro! Come posso proseguire se il mio cuore è qui? Torna indietro, stupida pietra! E riprenditi il tuo centro! Romeo! Cuginetto! Romeo! Romeo! Quello la sa più lunga di tutti noi. È già a casa e a letto, te lo garantisco. È andato da questa parte. Ha scavalcato questo muro. È dentro al giardino. Chiamalo tu, Mercuzio. Anzi, lo voglio evocare. Romeo? Capriccioso! Pazzo! Amante del sogno! Manifestati sotto forma di un sospiro! Di una rima sola e sarò contento! Facci sentire un solo ahimè! Metti amore con cuore! Di una parolina dolce a Madonna Venere! Da un nomignolo al suo figlioletto cieco! Ma che? Non sente, non si muove, non si agita. La scimmia è defunta. Bisogna farla salire dall'aldilà. Io qui ti convoco per i begli occhi della tua donna sognata. Per la sua fronte alta, per il piedino leggiadro, per la bocca scarlatta, per la sua lunga gamba, per la coscia fremente e per i posti circonvicini. Io ti ordino di apparirci nel tuo aspetto consueto. Bada che se ti sente si arrabbia. Oh, impossibile. La mia invocazione è giusta e onesta. Se nomino la sua pelle soltanto per farlo rizzare. Quello se n'è strata a queste piante per mettersi in sintonia con l'umido della notte. L'amore è cieco. E sta bene solo al buio. Ma se l'amore è cieco, non può colpire il suo bersaglio. Adesso se ne starà sotto una pianta a immaginare che la sua donna sia proprio quel tipo di frutto lì. Oh, Romeo, se fosse... Oh, se fosse una nespola aperta. E tu, la sua bella zucchina. Aspetta! Romeo, buonanotte! Andiamocene. Non serve a niente cercare uno che non vuole farsi trovare. Io me ne vado nel mio letto morbido. Questo letto d'erba è troppo duro per me. Romeo? Wow! Buonanotte! Wow! Non fu mai ferito. Ma cos'è quella luce che appare alla finestra? È l'Oriente e Giulietta è il sole. E sorgi bel sole e uccidi l'invidiosa luna, fiacca com'è, pallida di gelosia di te, sua ancella. Che di lei sei tanto, tanto più bella. È la mia donna, il mio
rendersene conto? Parla senza dire niente, com'è possibile? Sono i suoi occhi che parlano. Io gli rispondo. Due delle stelle più limpide di tutto il firmamento, dovendo recarsi altrove, pregano i suoi occhi di luccicare nelle loro orbite fino al loro ritorno. Se i suoi occhi fossero lassù nel cielo e loro nel suo viso, il chiarore delle sue guance umilierebbe quelle stelle, come il sole una candela, mentre i suoi occhi lassù nel cielo lancerebbero per l'aria tali fasci di luce. E gli uccelli crederebbero finita la notte e si metterebbero a cantare. O fossi un guanto su quella mano per poter toccare la sua guancia. Ahimè. Parla. Parla ancora, angelo incandescente. Romeo. Romeo. Perché sei tu, Romeo? Rinnega tuo padre. Rifiuta il tuo nome. Ma se non vuoi farlo, giura almeno che mi ami e io non sarò più una Capuleti. Aspetta ancora oppure parla adesso. Solo il tuo nome, mio nemico. Tu saresti te stesso anche se non fossi un Montecchi. Che cos'è un Montecchi? Non è una mano, né un piede, né un braccio, né una faccia, né alcun'altra parte del corpo di un uomo. Prenditi un altro nome. Che cos'è un nome? Quella che noi chiamiamo Rosa, con un altro nome avrebbe lo stesso dolce profumo. Così Romeo, anche se non lo chiamo Romeo, mantiene quelle qualità perfette che sono sue sotto qualunque altro nome. Oh Romeo, spogliati del tuo nome e per quel nome che non è parte di te ti do in cambio me stessa. Io ti prendo in parola, chiamami amore e sarò ribattezzato. D'ora in avanti io non sarò più un Romeo. Chi? Chi sei tu che così nascosto dalla notte ti intrometti nei miei pensieri? Con un nome non so dirti chi sono. Il mio nome, cara santa, m'è odioso perché è tuo nemico. Fosse scritto su un foglio, io la straccerei. Le mie orecchie non hanno ancora bevuto 100 parole pronunciate dalla tua lingua, che già ne riconosco il suono. Non sei Romeo, è un Montecchi. Nessuno dei due, bella fanciulla, se non vuoi. Come sei arrivato fin qui? Dimmi, e perché? Le mura del giardino sono alte e difficili da scalare. E in questo luogo per uno come te c'è la morte se ti trova qualcuno dei miei. Con le ali dell'amore ho volato oltre le mura. Perché le pietre non possono mettere limiti all'amore. E a quello dove amore può arrivare, amore si spinge. Perciò nessuno dei tuoi potrà fermarmi. Se ti vedono ti ammazzano. C'è più pericolo nei tuoi occhi che in 20 delle loro spade. Un tuo sorriso basterebbe a salvarmi dal loro odio. Per nulla al mondo vorrei che ti vedessero qui. Ho il mantello della notte che mi nasconde. Però, se non mi ami, fai pure che mi trovino. Meglio morire per mano loro che vivere senza il tuo amore. Sul viso la maschera della notte. Altrimenti un casto rossore mi tingerebbe le guance per quello che mi hai sentito dichiarare questa notte. Io vorrei rispettare le forme, vorrei smentire quello che ho detto. Ma bando ai complimenti. Mi ami davvero? Io so che tu direi di sì, però anche se giurerai non vorrà dire che non menti, perché Giove se la ride dei giuramenti degli amanti. Caro Romeo, se mi ami, dillo sinceramente. Se poi ti sembra una conquista troppo facile, io mi accinerò, sarò crudele e ti dirò di no, costringendoti a farmi la corte. Ma solo se così vorrai. Oh, bel Montecchi, io ti amo troppo! E per questo potrai trovarmi una conquista troppo facile. Oh,
Credimi però, mio signore, sarò più sincera di quelle che con più astuzia fanno le ritrose. Sì, sì, lo so, avrei dovuto mostrare più pudore, lo confesso. Però tu hai ascoltato senza che me ne accorgessi la mia autentica passione d'amore per te. Perciò perdonami e non attribuire un amore leggero a questa resa che la buia notte ti ha così rivelato. Mia signora, per quella luna che in argente alle cime di questi alberi, io ti giuro. No, non girare sulla luna, quella bugiarda, incostante, che nei suoi giri ogni mese cambia faccia. Vuoi che il tuo amore si dimostri altrettanto variabile? Su che devo giurare? Non giurare affatto. Ma se devi proprio, giura su te stesso che sei il dio della mia idolatria e io ti crederò! Se l'amore che io provo nel profondo del mio cuore! No, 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 no! Non giurare! Sì, tu mi riempi di gioia, ma io non provo gioia per la nostra unione di questa notte. È troppo avventata, sconsiderata, improvvisa. Troppo simile ad un lampo che si è già speso prima che tu possa dire... un lampo! Caro Romeo, questo boccio d'amore maturando al soffio dell'estate forse sarà un bel fiore quando ci rivedremo. Buonanotte, buonanotte. Scenda nel tuo cuore un dolce riposo come quello che sarà nel mio. E mi lasci così, insoddisfatto! E che soddisfazione vuoi avere questa notte? Lo scambio di un'eterna promessa d'amore. Io la mia te l'ho già data prima che tu me la chiedessi. Eppure vorrei riaverla indietro. La vorresti riavere? E perché, amore? Per dartela un'altra volta. Più ti do e più mi resta. Perché il mio dare e il mio avere sono infiniti. Sento qualcuno dentro. Aspetta ancora un poco, torno subito. Oh, notte felice, notte benedetta. Ho paura solo che essendo notte tutto questo sia solo un sogno. Tutto troppo bello per essere vero. Tre parole ancora, caro Romeo, e poi buonanotte davvero. Se i tuoi propositi d'amore sono onorevoli e il tuo scopo è il matrimonio, fammi sapere domani tramite una persona che ti manderò quando e in quale luogo celebreremo il rito. E io deporrò ai tuoi piedi il mio destino e ti seguirò in capo al mondo, mio signore! Allora, sì, vengo! Ma se invece vuoi ingannarmi, ti prego soltanto... Giulietta! Ho detto che vengo! Rinuncia. Lasciami sola con il mio dolore. Domani mando qualcuno. Sull'anima mia. Mille volte buonanotte. E mille volte cattiva la notte se non vedo la tua luce. Argenteo alla lingua degli innamorati la notte, come la musica più dolce all'orecchio in ascolto. Romeo! Amore! A che ora ti mando a cercare domani? Ma manda verso le 9. Non mancherò, sembra ci manchino 20 anni. Non mi ricordo più perché ti ho richiamato. Fammi restare qui finché non te lo ricordi. Allora me lo voglio scordare, così tu resti lì, ricordando solo come adoro la tua compagnia. Ah, io resto qui, per vedertelo dimenticare. Dimenticando ogni altra cosa, se non questo. Oddio, è quasi giorno. Vorrei che andassi via. Ma non più lontano dell'uccellino di una ragazzina capricciosa che lo fa saltellare a qualche distanza dalla mano come un povero prigioniero nelle catene ritorte. E
con un filo di seta lo riattira a sé, gelosa nell'amore della sua libertà. Vorrei essere il tuo uccellino. Caro, lo vorrei anche io. E tuttavia ti ucciderei a forza di carezze. Buonanotte. Buonanotte. Separarsi è una pena così dolce che vorrei dirti buonanotte fino a domani. Il sonno scenda sui tuoi occhi, la pace nel tuo petto. Fossi io quel sonno e quella pace, sai che dolce riposo. Io andrò da qui alla cella del mio padre spirituale per chiedergli il suo aiuto e dirgli della mia fortuna. L'alba dagli occhi chiari sorride alla notte accigliata, striando di luce le nubi ad oriente, e la tenebra chiazzata come un ubriaco si scansa dal cammino del giorno e fugge lontano dalle ruote di fuoco del titano. Ora, prima che il sole avanzi il suo occhio rovente per rallegrare il mondo, asciugare la rugiada della notte, io devo riempire queste mie sacche di erbe velenose e di fiori. Fiori dal succo prezioso. Ah, grande il potere che si trova in tante piante, erbe, pietre e nelle loro vere qualità, perché non c'è nessuna cosa che vive sulla terra, anche la più umile, che non restituisca il suo tributo utile alla terra stessa, e non c'è niente di così buono che, stravolto dal suo uso lecito, non si ribelli perdendo la sua vera natura. La virtù stessa diventa vizio se male indirizzata, e il vizio talvolta può essere riscattato da un'azione virtuosa. Lungo tutto l'orlo di questo debole fiore c'è un potente veleno ed un potere curativo, perché se lo annusi ti rinfranca tutto, ma se lo assaggi ti paralizza tutti i sensi ed anche il cuore. Come nelle erbe, così nell'uomo sono accampati due re rivali, la grazia e la violenza. Quando il peggiore predomina, ben presto il tarlo della morte divora quella pianta. Romeo! Buongiorno al mio padre spirituale! Benedici te, benedici. Con che lingua mielata mi saluti così di buon'ora? Figliolo, non starai mica male che hai già abbandonato il letto? Mente agitata, sonni agitatissimi, oppure, fammi indovinare, stanotte Romeo il letto non l'ha nemmeno visto. È vero, ho fatto di meglio. Che Dio ci perdoni, sei stato con Rosalina. Con Rosalina? No, no, padre, no, ho dimenticato quel nome e quei tormenti. Bravo, figliolo, bravissimo. E allora con chi sei stato? Sono stato alla festa del mio nemico. Dove? A un tratto, una mi ha ferito al cuore. E io ho ferito lei. Tu puoi guarirci entrambi con l'aiuto del tuo farmaco santo. Lo dico sì, chiaro, e parla senza tanti misteri. Se mi confessi una sciarada, io ti assolvo con un indovinello. Sappi dunque che colei che mi ha ferito è la bella figlia del ricco Capuleti. No. Il mio cuore ha vinto il suo come il suo al mio. E per unirli del tutto manca solo che li unisca tu col santo matrimonio. Quando, dove, come ci siamo incontrati, corteggiati e promessi, questo te lo racconterò dopo, ma ora ti prego di acconsentire a sposarci oggi stesso. Per Santo Francesco! Che razza di cambiamento è questo? E Rosalina?
Chiamavi alla follia, l'hai già dimenticata? Allora è proprio vero che l'amore dei giovani non è nel cuore, ma negli occhi! Gesù Maria, quant'acqua salata! Ti lavava le smunte gote per Rosalina! Tutto il tuo cuore, tutte le tue pene erano per Rosalina! E adesso sei cambiato fino a questo punto? Allora puoi concludere con me che le donne possono ben cadere se gli uomini sono così privi di forza! Tu non volevi che amassi Rosalina! La idolatravi! Non era un amore sano quello! Mi dicevi di seppellire quell'amore! Ma non per farne resuscitare un altro dalla tomba! Oh, ti prego, non sgridarmi! Colei che amo adesso consente e restituisce un amore sereno. L'altra non era così. Ella sapeva che il tuo era un amore imparato a memoria da analfabeta. Dove vieni? Giovane banderuola, vieni con me, seguimi. Ti voglio aiutare, ma per una sola ragione, che questa unione possa riuscire a trasformare l'odio delle vostre famiglie in santo amore. Sì, sì, dobbiamo fare presto, dobbiamo fare presto! Ehi, piano e ragiona, chi corre troppo inciampa e si fa male. Romeo! Ma dove diavolo si è cacciato Romeo? Dal padre non era incasato questa notte. Ah! E quella pallidona senza sangue nelle vene, quella Rosalina lo tormenterà fino alla follia. Ah. Tebaldo gli ha mandato una lettera a casa del padre. Una sfida! Vedrai che è una sfida! Romeo risponderà. Ah, certo, basta saper scrivere per rispondere a una lettera. No, risponderà a chi ha scritto la lettera, sfidando chi lo ha sfidato. Oh, ahimè, allora Romeo è già morto. Pugnalato dagli occhi di neri di una fanciulla, con l'orecchio trafitto da una canzone d'amore, il petto forato dal duro dardo del trudo Cupido. E tu vuoi che tenga testa a Tebaldo? Ma perché? Chi sarà mai Tebaldo? Tebaldo? È il principe dei gatti, te lo dico io. Ovvero il coraggioso capitano dei complimenti. Lui si batte come tu canti una canzoncina. Rispetta la distanza, il tempo, la proporzione, osserva le pause minime. Uno, due, e il tre ce l'ha in pancia! Ti fa gli occhielli per i bottoni. Un duellante, un gentiluomo d'alta accademia, tutto regola d'arte. Oh, l'immortale a fondo è il punto adesso. E aia! Ecco Romeo. Oh, non c'è tutto, c'è solo il Ro, manca il Meo. Guarda come si è ridotto, sembra un pesce secco. E ancora che cerca le rime. Accanto alla sua dama, la Laura del Petrarca era una sguattera. Anche se lei come amante aveva un poeta migliore. Didone era una poveretta, Cleopatra una zingara, Elena di Troia... Lasciamo stare. Signor Romeo, bonjour. Te lo sei proprio guadagnato un saluto alla francese. E perché mai? Dopo che te la sei filata all'inglese stanotte. Come filata all'inglese? Sveglia, ragazzo, sveglia, fai lo gnorri? Perdonami, Mercuzio. Mi è capitato un affare urgente. In un caso come il mio, non si bada all'etichetta. Ah, insomma, davanti a un caso come il tuo, tutti si devono abbassare le brache. E tu non ci stai? No, non è cortese da parte tua. Io sono il fiorfiore della cortesia. Tu saresti un fiore? Certo! Allora ti servirà una pompa per innaffiare. Oh. Ora sei Romeo. Ora sei quello che sei, grazie all'arte e alla natura. Ora sei socievole. Non è meglio questo che piagnucolare spasimando l'amore? Ehi, arriva roba buona. Una vela. Due. Un camicione e una sottana. Pietro, il ventaglio. Bravo Pietro, che ci faccia vedere il ventaglio invece della faccia, è molto meglio.
bella signora. Come, già sera? Altro che la sconcia mano della meridiana ha già afferrato batocchio del mezzogiorno. Vergogna! Che razza di uomo siete? Signori, qualcuno di voi sa dirmi dove posso trovare il giovane Romeo? Romeo? Io posso. Per ora il più giovane di questo nome sono io. Allora, desidero abboccarmi secco voi. Una ruffiana! Una ruffiana! Ruffiana in vista! Ruffi, ruffi la ruffiana! Ruffiana, papardo! Molla i pappafichi! Aiuto! Carne fresca per tutti! Benvenuta la ruffiana! Da noi figli di puttana! Romeo, vieni anche tu da tuo padre, noi pranziamo da te. Ah, andate, andate, vi seguo. Addio, veneranda signora. Addio, signora. Signorante, signora. Schifosa! Signore, chi era quella sfacciata latrina di volgarità? Balia, uno che ama sentirsi parlare dice più parole in un minuto di quante ne ascolta in un mese. Ah, ma se apre bocca contro di me lo metto a posto, eh? Fosse 20 volte più grosso con le mie mani o trovo chi lo fa per me. Che schifosa! Non sono mica una di quelle sfacciate che frequenta. E tu te ne stai lì a guardare mentre il primo farabutto che passa fa i suoi comodi con me. Non ho visto nessuno fare i suoi comodi con voi, signora. Altrimenti avrei subito tirato fuori l'arnese. Eh? Oh. Insomma... Signore, una parola. Come vi dicevo, io vi cercavo per conto della mia padroncina. Quello che mi ha chiesto di dirmi, me lo tengo per me. Prima però statemi a sentire. Se avete intenzione di menarla, per così dire, al paradiso dei matti o cose del genere, sarebbe un'azione veramente da porco, non so se mi spiego, perché la mia bambina è giovane e pertanto, se voleste ingannarla, sarebbe un'azione poco corretta, una vera vigliaccata! Balia, raccomandami alla tua signora. Io ti dichiaro... Ah, benissimo! Questo glielo dico senz'altro. Dio, come sarà felice! Cosa le dirai, Balia, se non mi stai a sentire? Le dirò che dichiaro a te, eh? Cosa che secondo me è un'offerta da gentiluomo, eh? Dille di trovare un pretesto per andare a confessarsi oggi pomeriggio. E lì, nella cella di frate Lorenzo, la confesseranno e la sposeranno. Chiani, per il tuo disturbo. No, signore, neanche un centesimo! Andiamo. Oggi pomeriggio! E va bene, ci sarà! E tu fatti trovare dietro il muro del convento. Tra un'ora un mio uomo ti porterà una scala di corde. Sì. Con la quale nel segreto della notte raggiungerò il culmine della mia felicità. Addio, sii fidata e ricompenserò le tue fatiche. Sì, addio. Sì. Mille volte! Raccomandami alla tua signora. Mille volte! Pietro! Pietro, prendi questo ventaglio e seguimi! Battevano le 9 quando ho mandato la balia. Entro mezz'ora mi ha promesso di tornare. Magari non lo trova. No, è impossibile. È paralitica, ecco. I messaggi d'amore dovrebbero portarli i pensieri, che volano 10 volte più veloce dei raggi del sole. Ora il sole è sulla vetta più alta del suo percorso giornaliero. Dalle 9 alle 12 sono 3 lunghe ore e quella non torna. Ma fosse ancora capace d'amare, avesse il sangue caldo giovane, filerebbe come una palla da tennis. Ma i vecchi si comportano come se fossero già morti, goffi, lenti, pallidi e pesanti come il piombo. Ecco la Balia. Allora, Balia cara, che notizie? Mandalo via. Pietro, aspetta fuori.
visto? Oh, signore, perché quella faccia scura? Sono sfinita! Dammi un attimo di respiro, eh? Oh, mi fanno male le ossa! Che sfacchinata! Darei le mie ossa in cambio delle tue notizie. Su, avanti! Parlo! Gesù Maria, non puoi aspettare un momento? Lo vedi che sono senza fiato? Dici che sei senza fiato? E poi il fiato per dire che non ce l'hai? Le tue notizie sono belle o brutte, rispondi! Beh, hai scelto proprio maluccio, eh? Tu non li sai mica scegliere gli uomini, Romeo! Ma che? Forse di faccia può anche passare. E anche la gamba non è proprio da buttare via. E anche la mano, il piede, il corpo, non c'è niente da dire. Sono incomparabili. Non sarà il massimo della cortesia, però ti giuro che... Dolce, dolce come un anellino! Ah, va, bambina, ricordati di dire le preghiere. Come si è già mangiato oggi? No, tutto questo lo sapevo da prima. Del nostro matrimonio che cosa dice? Oh, Gesù, che male, mi scoppia la testa, mi scoppia la testa. Mi dispiace, Balia, se non ti senti bene. Ma dimmi, che dice il mio amore? Il tuo amore? Il tuo amore dice, da quel gentiluomo che è cortese, gentile, garbato e anche audace. Dov'è tua madre? Dov'è tua madre? È in casa! Che razza di risposte! Il tuo amore dice davvero galantuomo, dov'è tua madre? Maria Vergine, la mamma delle poverine, come ti scaldi, eh? Ad ora in poi i messaggi tuoi portateli da sola. Quanto la fai lunga? Che dice Romeo? Hai il permesso di andare a confessarti oggi? Si capisce? E allora corri alla cella di frate Lorenzo dove ti aspetta un giovanotto che vuole farti sua sposa. Ah! Eccolo il sangue birichino, che ti corre le guance e la minima notizia diventano rosse come il fuoco. Corri dal frate. Io ho altro da fare, sai. Devo prendere una scala con la quale il tuo innamorato salirà al nido appena farà buio. Io sgobbo per i tuoi piaceri, ma appena farà notte il peso lo porterai tu. Vai! Io vado a mangiare, tu corri! Sorrida questo sacramento e il dopo non ci punisca con qualche sventura. Amen, amen. Ma vengano pure tutti i dolori del mondo. Sono niente davanti alla gioia che mi dà il vederla anche solo per un istante. Tu unisci le nostre mani con le sante formule e poi la morte che tutto divora. Ma faccia pure tutto quello che vuole. A me basta poterla chiamare mia. Ragazzo, gli amori troppo violenti fanno una fine violenta e spesso nel loro trionfo muoiono, proprio come il fuoco e la polvere da sparo che al loro primo bacio, puff, si estinguono. Il miele più dolce con l'eccesso diventa stucchevole e sazia presto. Perciò amatevi con moderazione, è l'amore che dura di più. Chi corre troppo fa come chi va troppo piano, non arriva mai. No. Ah, eccola la fanciulla! Un passo così leggero che non sfiora neppure la dura pietra. Buonasera al mio padre spirituale. E sulla mia, ringrazia per me Romeo. Giulietta. Se la misura della tua felicità è colma come la mia, fa che la dolce musica della tua voce esprima la gioia di entrambi. L'immaginazione è più ricca della parola e il mio amore è cresciuto in maniera tale che non posso calcolare nemmeno la metà del mio patrimonio! Su, sbrighiamoci! Non farò un rito lungo! E abbiate pazienza! Non vi lascio soli! Fin quando la Santa Chiesa non abbia fatto di due una sola persona. Amen. Amen.
Mercuzio, dammi retta, torniamo a casa. Fa caldo. I Capuleti sono in giro, magari li incontriamo e finisce male. Quando c'è quest'afa, tutti hanno il sangue che gli bolle. Senti chi parla. Tu sei una delle teste più calde di tutta Verona. Io sarei uno così. Ma come fai a dirlo? Come faccio? Ce ne fossero due come te. Sareste sempre uno solo, perché uno dei due avrebbe ammazzato l'altro da quel dì. Hai la testa piena come un uovo di pretesti per azzuffarti. L'altro giorno te la sei presa con uno che aveva tossito per strada perché ti aveva svegliato il cane che dormiva. Parli tu che sei un provocatore nato. Ecco i Capuleti. E lasciali venire. Signori, salve. Una parola con uno di voi. Oh, solo una parola con uno di noi? Mettici qualche altra cosa. Fai una parola e una stoccata. In questo non deludo mai nessuno, basta darmene l'occasione. Perché? Non te la sai prendere anche da solo l'occasione? Mercuzio, tu hai degli accordi con Romeo. Degli accordi? E perché ci hai preso? Per menestrelli? Se ti sembriamo menestrelli, attento alla nostra musica. Ecco qua il mio violino, se vuoi ballare te lo suono subito. Ragazzi, qui c'è gente che passa. O vi ritirate in un luogo appartato a discutere con calma e serenamente, altrimenti separatevi perché qui ci guardano tutti. Se hanno occhi per guardare, guardino. Io non mi sposto per far piacere a nessuno. Vuoi anche calmarti? Ecco il mio uomo. Romeo, l'affetto che ti porto te lo riassumo in una parola ed è questa. Sei un vigliacco! Tebaldo, la ragione che ho per volerti bene è più che sufficiente per farti perdonare questa accoglienza aggressiva. Non sono un vigliacco, perciò addio. Si vede che non mi conosci. Questo non scusa l'offesa che hai fatto a me, perciò voltati e tira fuori la spada. Ti giuro che non t'ho mai offeso e che anzi ti amo quanto non puoi sapere. Persino il tuo nome, Capuleti, mi è caro quanto il mio. Un giorno saprai il motivo dell'affetto che ho per te. Contentati così per adesso. Ma questa è una resa a sangue freddo, un disonore. Tebaldo, a Chiappasorci, vuoi fartene un giro? Serve qualcosa? Ma niente, re dei gatti. Solo una delle tue 9 vite, come acconto. Poi vedrò cosa fare delle altre 8. Allora, vogliamo prenderla per le orecchie e quella spada e tirarla fuori? Eh? Sbrigati, arriverà per prima la mia. Come vuoi tu. Metti via la spada, Mercuzio. Facci vedere il tuo famoso affondo. Fuori la spada, bamboli, fermiamoli. Fermo Tebaldo. Mercuzio, la brava. Il principe è severamente proibito a passerissimo per le strade di Verona. Tanto grave. No, no. Non è profonda come un pozzo, né larga come l'ingresso di una chiesa, ma basta. E avanza. Cercami domani e mi troverai sottoterra. Mi avete conciato per le feste, maledette le vostre famiglie! Un cane, un topo, un gatto ammazzare un uomo con un graffio! Perché diavolo ti sei messo fra di noi? Mi ha beccato mentre mi tenevi. Io credevo di far bene. Oh, maledetto le vostre famiglie. Avete fatto carne da vermi di me. Ce l'ho e me la tengo. Maledette le vostre famiglie! Questo uomo gentile
Il mio migliore amico è stato ferito a morte per colpa mia. Adorata Giulietta, la tua bellezza mi ha reso effeminato e ha corroso l'acciaio della mia tempra. Romeo. Mercuzio è morto. La nera sorte di questo giorno incomberà su molti altri venturi. Oggi la sventura comincia e non so quando finirà. Guarda, torna Tebaldo! Lui che vive e trionfa e Mercuzio è assassinato! Tebaldo! Riprenditi quel vigliacco che mi hai buttato in faccia. L'anima di Mercuzio è ancora qui, sopra di noi. O tu o io, o tutte e due insieme, e andremo a fare compagnia. Tu, sciagurato, lo seguirai anche adesso che se n'è andato. Questa lo deciderà. Non restare lì impalato, se ti prendono sei condannato a morte. Vai via, presto. Io sono il buffone del destino. Cosa aspetti? Io! Scappa! Ucciso da Romeo. Romeo gli aveva risposto con equilibrio, gli aveva detto di riflettere sulla scarsa entità della lite, gli aveva ricordato la tua espressa proibizione. Tutto inutile. Sordo ai richiami della pace, Tebaldo punta l'arma al petto di Mercuzio e Romeo grida fermi. Amici, separatevi. Corre tra i due. E da sotto il suo braccio una stoccata infame di Tebaldo spegne la vita di Mercuzio. Tebaldo fugge, poi ritorna sui suoi passi per affrontare Romeo, avido di vendetta, e prima che io possa intervenire. Tebaldo giace ucciso. Muoio anche Benvolio, se questa non è la verità! E parente dei Montecchi, non è la verità! Erano almeno in 10 contro uno solo. Io chiedo giustizia. E tu, principe, devi darmela! Romeo ha ucciso Tebaldo! Romeo non deve vivere! Romeo ha ucciso Tebaldo, Tebaldo ha ucciso Mercuzio. Chi pagherà per il suo sangue tanto prezioso? Non Romeo, principe. Era il migliore amico di Mercuzio. E uccidendo Tebaldo ha fatto quello che avrebbe fatto la legge, anche se non doveva. E per questo delitto lo condanniamo all'esilio, con decorrenza immediata. Con le vostre risse,
avete versato del sangue mio. E vi farò pentire per la mia perdita. Niente parole, niente pianti. E che Romeo si sbrighi a partire, l'ora in cui verrà trovato sarà per lui l'ultima. La clemenza che perdona gli assassini diventa assassina anche lei. Giocano due verginità immacolate. Nascondi il sangue ribelle che mi batte nelle guance fino a rendere audace l'amore più innocente. Vieni, notte. Vieni, Romeo. Vieni tu, giorno nella notte, come neve fresca sulle ali di un corvo. Oh, vieni, notte gentile. Vieni, notte amorosa. E dammi il mio Romeo. E quando sarò morta, prendilo e taglialo in tante piccole stelle e renderai il volto del firmamento così chiaro che tutto il mondo sarà invaghito della notte e smetterà di adorare lo sgargiante sole. Ecco la paglia. Dica solo Romeo e la sua eloquenza sarà celestiale. Allora, Valio, cos'hai lì? Le corde che ti ha dato Romeo? Sì, sì, le corde. Maledetto sia questo giorno! È morto, è morto, è morto! Siamo perdute, signora, siamo perdute! Non c'è più! Lo hanno ucciso, è morto! Chi? Ho visto la ferita, l'ho vista con questi occhi qua in mezzo al petto. Bianco, bianco come la cenere, il sangue era aggrumato. Ah, Tebaldo, Tebaldo, dovevo vivere per vederti morto. Romeo ha ucciso Tebaldo morto. Tebaldo è morto e Romeo è stato esiliato. Romeo che l'ha ucciso è stato messo al bando. Oddio, la mano di Romeo ha versato il sangue di Tebaldo. Sì, sì, maledetto giorno, sì. Cuore di serpente nascosto dietro un viso di rosa, opposto di quello che sembravi, santo dannato angelico demonio. Vi fu mai legatura così bella per un libro dal contenuto così vile? Non c'è lealtà, non c'è fede né onestà negli uomini, tutti spergiuri, tutti bugiardi, tutti ipocriti, tutti vermi. Vergogna a Romeo! Ti si secchi la lingua per quello che hai detto! Che c'entra lui con la vergogna? La vergogna si vergogna di posarsi sulla sua fronte. Quello è un trono dove l'onore potrebbe essere incoronato unico re dell'universo! Come ho potuto offenderlo? Sono un mostro! Vuoi parlare bene di chi ha ucciso tuo cugino? E devo parlare male di colui che è mio marito? Via! Via,
Sciocche lacrime, tornate alla vostra sorgente. Mio marito è vivo, mentre Tebaldo voleva ucciderlo. E Tebaldo che voleva uccidere mio marito è morto. Tutto questo è un bene. E allora perché piango? Ecco, c'è stata una sola parola peggiore della morte di Tebaldo che mi ha ucciso. Tebaldo è morto. Romeo esiliato. Quell'esiliato! Quella sola parola esiliato! Ha ucciso 10.000 Tebaldi! Romeo esiliato! Non c'è fine! Non c'è limite! Mi sono confine alla morte che è dentro quella sola parola! Non c'è parola che possa esprimere quel dolore! Sarà la morte e non Romeo prendere la mia verginità! Vai in camera tua! Te lo porterò io, Romeo, che ti consolerà! Lo so dov'è! È nascosto nella cella di frate Lorenzo! Ascoltami! Il tuo Romeo te lo porto qui questa notte! Dagli questo anello! Trovalo! Vieni fuori, coraggio! Figliolo, sei sposato con la sventura. Conosco la sentenza del principe. Ed è più lieve della dannazione eterna. Dalla sua bocca è uscita una sentenza più mite. Non la morte del corpo, ma l'esilio del corpo. L'esilio! Abbi pietà di la morte, perché l'esilio fa più terrore della morte quando ti guarda in faccia. No, no, non dire esilio! Sei solo esiliato da Verona. Abbi pazienza, il mondo è lungo e largo. Non c'è mondo fuori dalle mura di Verona, se non purgatorio, torture, anzi l'inferno. L'esilio da qui è l'esilio dal mondo è la morte. Chiamando la morte esilio, tu mi tagli la testa con una scure d'oro e sorridi del colpo che mi uccide. Sei un ingrato, e per di più in peccato mortale. Secondo la legge la tua colpa esige la morte, ma il generoso principe, per favorirti, ha accantonato la legge ed ha cambiato questa nera parola, morte in esilio. Questa è clemenza grande e tu non lo vuoi capire. Non è clemenza, è supplizio. Il paradiso è qui, dove vive Giulietta. E l'ultimo cane, l'ultimo topo, l'ultimo gatto, la creatura più umile qui è in paradiso perché la possono vedere. Ma Romeo non può, Romeo è esiliato. E tu dici che l'esilio non è morte. Ma non hai un pugnale, un veleno per uccidermi più in fretta di quella parola? Oh, frate, i dannati la usano all'inferno tra pianti e gemiti! Pazzo furioso! Lasciami dire una parola! Parlerai ancora di Silvio. Io ti darò le armi per difenderti da quella parola. La filosofia, dolce contravveleno delle avversità, che ti consolerà anche nell'esilio. Ancora con l'esilio, ma si impicchi la tua filosofia. Se non puoi costruirmi una Giulietta, cambiare la testa ad una città, ribaltare la condanna ad un principe, non serve, non aiuta, non parlarmene! Vedo che i pazzi non hanno orecchie! E i saggi non hanno occhi! Voglio solo parlarti della tua situazione! Come fai a parlare di quello che non provi? Se tu fossi giovane come me, innamorato di Giulietta come me, sposo da un'ora, assassino di Tebaldo ed esiliato come me, allora potresti parlare, allora potresti buttarti per terra e strapparti i capelli, come faccio io, ora, per prendere le misure della mia fossa! Mi stanno bussando. Alzati, Romeo, nasconditi! Alzati o ti prendono, non senti che bussano! Corri nella mia cella, un momento! Corri nella mia cella, nasconditi! Non fare sciocchezze! Vengo! Chi siete? Cosa volete? Vengo da parte di Madonna Giulietta! Siate la benvenuta! Oh, Padre Santo! Ditemi, Padre Santo, dov'è il signore della mia signora? Dov'è Romeo? È là, ubriaco dalle sue lacrime. Oh, proprio come la mia signora, proprio come lei! Anche lei è lunga distesa che piange, singhiozza, piange!
Oh, su, su, caro, su, alzatevi, per amore di Giulietta, per amore suo, su, da bravo, perché vi lasciate andare in questo modo, eh? Oh, signore, solo la morte è la fine di tutto. Vuoi dirmi di Giulietta? Come sta? Non mi crede un assassino incallito ora che ho macchiato la nostra felicità appena nata con sangue così vicino al suo? Dov'è? Che fa? E che dice la mia sposa del nostro amore? Soffocato. Oh, signore, non dice niente, ma piange, piange! E chiama Romeo e piange! Come se quel nome sparato a bruciapelo l'avesse assassinato. È la mano esecrata che appartiene a quel nome. Ha ucciso il suo congiunto. Dimmi, frate, in quale vile parte del mio corpo abita il mio nome? Dillo, che io possa devastare quella dimora esecrata! Dillo! Ferma! Quella mano incosciente! Ma sei un uomo, tu? Le apparenze lo affermano, ma le tue lacrime sono di donna! Le tue azioni violente ricordano la furia irrazionale di una belva! Mi deludi. Ti credevo di ben altro metallo. Rientra in te, scrollati! Giulietta è viva e di questo non sei felice. Tebaldo voleva ucciderti, ma tu hai ucciso lui e non sei felice? La legge, invece di metterti a morte, ti diventa amica e ti esilia e non sei felice! Sei un uomo benedetto dalla fortuna. La fortuna ti sorride, vestita a festa, e tu, come una zitella dispettosa, disdegni lei e il tuo amore. Stai attento, perché quelli così finiscono male. Vai dal tuo amore, come era stabilito, vai, sali in camera sua, sappi consolarla, sbrigati. Però bada, non tardare oltre il cambio della guardia, perché poi non potresti più andare a Mantova, dove dovrai restare fino a quando noi faremo in modo di riconciliare le famiglie, farti perdonare dal principe e farti rientrare con una gioia 20, 100, 1000 volte più grande del dolore di oggi che te ne vai tra i lamenti. Tu precedi la balia, di alla tua padroncina di mandare tutti a letto quelli di casa, come si confà al loro grande dolore per Tebaldo. Romeo verrà. Oh, signore! Starei qui tutta la notte a sentire i vostri saggi consigli quando si dice l'istruzione. Signore, dirò alla signora mia che verrete. Ah, l'anello mi è dato per voi. Sbrigatevi, è già molto tardi, eh. Ah, padre. Avanti, corri. Parti prima dell'alba. Io ti terrò informato di ogni cosa. Dammi la mano. È tardi. Va, addio. Buonanotte. Se non mi chiamasse una gioia superiore ad ogni altra, sarebbe per me il dolore più grande separarmi da te. Addio. Venuti fatti così dolorosi, signor Conte, che non abbiamo avuto il tempo di preparare nostra figlia. Capirete, lei voleva bene a suo cugino Tebaldo, non meno di me. Siamo nati per morire. Ormai è tardi, non scenderà più. Io stesso, se non fosse stato perché siete qui, credetemi, sarei a letto già da un'ora. Non sono tempi propizi ai corteggiamenti. Signora, buonanotte. Ricordatemi a vostra figlia. Senz'altro, e domattina le parlerò chiaro. Stanotte è immersa nel suo dolore. Conte! Voglio arrischiarmi a offrirvi io l'amore di mia figlia. Credo che si lascerà guidare in tutto e per tutto da me. Anzi, ne sono convinto. Moglie, passa da Giulietta prima di andare a letto e dille che questo mio figlio paride la ama. E annuncia le mie ascolti che mercoledì prossimo... Ah, un momento, oggi che giorno è? Lunedì, allora mercoledì è troppo presto. Facciamo giovedì? Giovedì, dille, si mariterà con questo gentiluomo. Sarete pronto voi?
Che cosa ne dite di questa velocità? Ah, ma senza fare troppo chiasso, un amico o due, perché il conte Baldo è morto da poco, si potrebbe pensare che non ci era caro nostro nipote se ci dessimo a grandi festeggiamenti. Perciò inviteremo una mezza dozzina di amici e festa finita. Ma voi che cosa ne dite di giovedì? Vorrei che giovedì fosse domani. Bene, stabilito per giovedì. Vai da lei prima che si corichi e prepara la moglie per queste nozze. Addio, signor conte. Si è fatto così tardi che tra poco potremo dire che è presto. Buonanotte. Andare via. Ma non è ancora giorno. È stato l'usignolo, non la lodola, a trafiggere il tuo fragile orecchio. E lui canta ogni notte su quel melograno. Credi a me, amore, era l'usignolo. Era la lodola che annuncia il mattino, non l'usignolo. Vedi, amore, quelle strisce di luce invidiosa che urlano le nuvole ad oriente. Per vivere bisogna che vada, restare e morire. Quella luce non è il giorno, è un fuoco fatuo che il sole esala per rischiararti il cammino da qui a Mantova. Perciò rimani, non c'è fretta. Bene, che m'arrestino, che mi mettano a morte. Se questo è quello che vuoi, per me va benissimo. Dirò che quell'azzurro non è l'occhio dell'alba, ma solo il pallido riflesso della fronte di Diana, e che non sono della lodola quelle note che percuotono la volta del cielo così in alto sopra le nostre teste, ma vieni o morte, e sii la benvenuta. Se Giulietta vuole così, allora anima mia. Canta così stonata, con quegli acuti sforzati e sgradevoli. Va via, la luce non fa che aumentare. Giulietta! Balia! Tua madre sta venendo in camera tua. È giorno, state attenti, mi raccomando. Entrare la luce e uscire la vita. Voglio tue notizie tutti i giorni, anzi tutte le ore, in un minuto solo ci sono tanti giorni. Ogni minuto avrai mie notizie. Addio. Un bacio ancora. E scappo. Credi che ci rivedremo più? Non ne dubito. E tutte queste angosce diventeranno lieti discorsi nei nostri giorni futuri. Una sensazione brutta. Giù dove sei, mi sembra di vederti come un cadavere in fondo alla tomba. Anche tu mi sembri pallida. È il dolore che ha sete e ci succhia il sangue. Addio. Addio. Fortuna, fortuna, tu sei capricciosa, io ci conto. So che non lo terrai lontano tanto tempo, so che lo rimanderai da me. Giulietta! Sei sveglia!
Non sto bene, signora madre! Oh, sempre a piangere la morte di Tebaldo. Ma sì, capisco. Non piangi tanto per la morte di tuo cugino quanto perché vivo il vigliacco che l'ha assassinato. Quale vigliacco? Quel vigliacco si chiama Romeo. Vendicheremo la morte di Tebaldo. Smetti di piangere. Non sarò mai contenta, ve l'assicuro, finché non vedrò Romeo morto. Ora, però, ho una lieta notizia per te. La letizia è sempre benvenuta, non ce n'è mai stato tanto bisogno. Beh, tu hai un padre che ti adora, bambina, e che, avendo visto questo tuo grande dolore, ha deciso di farti la sorpresa di un giorno di gioia, come certo tu non potevi aspettarti. Bene. E neanche io. E quando verrà questo giorno? Presto, bambina. Questo giovedì mattina. Il giovane, cortese, nobile conte Paride nella chiesa di San Pietro farà di te, in Letizia, la sua sposa. No. No. No! Né nella chiesa di San Pietro! E né in nessun'altra chiesa! Voglio essere in Letizia la sposa di nessuno! Ma cos'è questa fretta? Devo sposarmi ancora prima che lo sposo mi abbia fatto un minimo di corte! Vi prego, dite al signor padre che ancora non voglio sposarmi! E quando sarà giuro che lo farò piuttosto con Romeo, che odio tanto, che con Paride! Ecco! Tuo padre! Diglielo tu stessa, vediamo come la prende! Piove ancora sul tramonto di mio nipote Tebaldo! Ma sei diventata una grondaia, bambina! Ancora in lacrime! Ma come mai, moglie, non le hai comunicato la nostra decisione? Sì, vi ringrazia, ma non vuole! Vorrei vederla sposa a una tomba! Cosa? Fammi capire, moglie. Come non vuole? Non è fiera? Non si considera fortunata, immeritevole com'è, che le abbiamo procurato in sposo un gentiluomo così degno? Non posso esserne fiera, ma ve ne sono grata. Fiera non posso essere di una cosa che odio. No, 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 lascia stare i ringraziamenti, non mi parlare di fierezza. Tu prepara le gambette per questo giovedì? Quando con Paride andrai alla chiesa di San Pietro, o ti ci porterò io su un carretto! No, no, via di no. qua! Con quella faccia da morta in vacanza! Vattene, troietta anemica! Ma siete impazzito? Vi supplico, signor padre, vi prego in ginocchio! Una parola sola! Impicchiati! Svergognata, disobbediente, ingrata! Ve la dico io una parola! Giovedì trovati in chiesa o non mi guardare mai più in faccia, non parlare, non rispondere, no! Non cantare, mi prudono le mani. A noi, moglie, che ci lamentavamo perché il Dio ci aveva mandato questa figlia sola. Ora vedo che ne avevamo una di troppo. Questa non è una figlia, è una maledizione. Fila via, zoccola! Ma signore, non potete trattarla così, eh? No, ha parlato madama saggezza, stai zitta tu, ubriacona. La lingua usala con le altre comari. E come, non si può neanche parlare adesso? Parlare! Ma tu farnetichi, zitta! I tuoi consigli dagli alle tue amiche! Qui non ce n'è bisogno! Non vi scaldate troppo. Sangue di Dio, io divento matto! Notte e giorno, al lavoro nell'ozio, da solo in compagnia. Non ho fatto che cercarle marito. E adesso che ho trovato un gentiluomo di stirpe patrizia, ricco, giovane, di nobile educazione, pieno, come si dice, delle più alte qualità, sentire questa puppattola piagnona che di fronte alla fortuna risponde: non mi sposo, non posso amare, sono troppo giovane. Oh, vi domando perdono. Beh, se non ti vuoi sposare, ecco come ti perdono io. Vai a brucare dove vuoi. In casa mia non ci resti. Pensaci bene. Io non scherzo mai.
Giovedì è vicino. Mettiti una mano sulla coscienza. Rifletti bene. Se sei mia, io ti voglio dare al mio amico. E se non lo sei, impiccati, chiedi l'elemosina, muori di fame, crepa in mezzo alla strada, perché sull'anima mia non ti riconoscerò più, né toccherai mai più niente di quanto è mio. Puoi contarci. Pensaci bene. Io ho una parola sola. Non c'è pietà per me lassù in cielo. Oh, bambino mio caro, non mi buttate via. Rinviate le nozze di un mese, di una settimana. Non mi chiedere niente, perché non aprirò bocca. Fai come vuoi. Io con te ho chiuso. Maria, Maria, che dici ora? Come ci può impedire tutto questo? Non hai nemmeno una parola di conforto per me. Sì. Eccola. Romeo è in esilio. E ci scommetto anche la testa che non avrà mai il coraggio di tornare a cercarti. E anche se lo facesse, dovrebbe essere di nascosto. Stando così le cose, io dico che è meglio che tu ti sposi con Paride. Oh, è un magnifico gentiluomo, Romeo, accanto a lui è uno strofinaccio. Non ha l'occhio così vivo, così acuto, così saggio come questo Paride. Ci metto la mano sul fuoco e dico che hai fortuna con questo secondo partito, perché è molto meglio del primo, e anche se non fosse... Il primo è morto, e come se fosse morto, anche se vivo. Perché non te lo puoi godere? Hai parlato con tutto il cuore. Sì, e anche con tutta l'anima. Potessi dannarmi. Amen. Bene. Dì alla tua signora che adesso, avendo disobbedito a mio padre, andrò da frate Lorenzo a confessarmi e a farmi assolvere. Oh, brava! Brava! Hai fatto la scelta più giusta! Vattene, consigliera! D'ora in avanti tu e il mio cuore starete in posti diversi. Io andrò dal frate a chiedergli un rimedio. Se tutto fallisce, avrò la forza di morire. C'è pochissimo tempo. Capuleti vuole così. E non sarò certo io a ostacolare la sua fretta. Non si fa così, non mi piace. E poi non conoscete neppure l'animo della vostra promessa. Giulietta, non fa che piangere la morte di Tebaldo. Per questo io non ho parlato molto d'amore. Venere non sorride in una casa di lacrime. Ecco, frate, suo padre ritiene rischioso che lei dia tanto sfogo a questo suo dolore. E nella sua saggezza accelera il matrimonio per arginare l'inondazione delle lacrime. Giulietta, sei molto bella, mia signora e mia sposa. Sarò sposa quando vorrò sposarmi. Vorrai e dovrai, amore, questo giovedì. Quello che deve avvenire avverrà. Questo è certo. Sei venuta a confessarti a questo sant'uomo? Se rispondessi, signore, mi confesserei a voi. Beh, non gli negate il vostro amore per me. Siete libero, padre, o torno questa sera dopo la messa? Sono libero adesso. Signor Conte, dovremmo restare soli. Non voglio disturbare le devozioni. Giulietta,
Verrò a destarti giovedì, di buon'ora. Intanto addio. E conserva questo casto bacio. Non c'è speranza. Non c'è rimedio, non c'è aiuto. Giulietta, so tutto del tuo dolore. Padre, padre, non dirmi che sei tutto. Se non hai anche una soluzione, se nella tua saggezza non saprai darmi un aiuto, riconosci almeno che la mia decisione è saggia. Con questo pugnale la manderò subito in porto. Dio ha unito il mio cuore a quello di Romeo, tu hai unito le nostre mani. Prima che questa mano sancisca un altro patto, o che il mio cuore a tradimento si unisca a un altro, questo li trafiggerà entrambi. Calma, figliola, calma. Una speranza ci sarebbe, ma occorre un coraggio estremo. Se piuttosto che sposare il conte Paride, tu hai addirittura la voglia di toglierti la vita, potrei forse affrontare una morte apparente per evitare il disonore. Se hai questo coraggio, io ti darò il rimedio. Ordinami di buttarmi giù dai merli di quella torre, o di andare per strade malfamate, o dimmi di entrare in una fossa fresca e nascondermi accanto a un cadavere stretto nel suo sudario. Cose che a sentirle mi hanno fatto tremare, ora sono pronta a farle senza paura e senza esitazione, pur di vivere da sposa immacolata del mio dolce amore. Allora ascolta, seguimi bene, torna a casa, fatti vedere allegra, accetta le nozze di Paride, domani è giovedì. Questa sera vede di coricarti da sola, che la balia non entri nella tua camera. Poi prendi questa fiala e una volta a letto bevi tutto il liquido che contiene. Subito, per tutto il sangue, tu sentirai scorrere un sangue freddo, torpido, e non ci sarà battito ma arresto. Né il fiato né il calore testimonieranno che sei viva. Ogni parte del tuo corpo, privata della forza vitale, sembrerà rigida, fredda, dura e morta. E in questa perfetta parvenza di morte tu rimarrai per 24 ore filate. Dopodiché ti sveglierai come da un sonno gradito. Ora, quando il tuo sposo verrà a svegliarti la mattina, ti troverà morta. Tu, secondo l'uso, vestita a festa in un feretro scoperto, sarai portata nell'antica cripta dei Capuleti. Prima che ti ridesti, Romeo, avvertito mediante una mia lettera di tutto, verrà lì. Lui ed io assieme assisteremo al tuo risveglio. La sera stessa Romeo ti porterà via di qui, a Mantova. Questo ti libererà dalla vergogna incombente, a meno che un capriccio o un timore femminile non ti tolgano il coraggio al momento dell'azione. Dammela, dammela, non mi parlare di paura. E allora va, sii forte ed abbi fortuna nella tua decisione. Io manderò subito un messo, una lettera a Mantova per avvertire il tuo signore. L'amore mi faccia forza e la forza mi aiuti. Caro padre, addio. Non saremo mai pronti. E mia figlia dov'è? È andata da frate Lorenzo a confessarsi. Ah, che santa persona quel frate. Tutta la città gli deve moltissimo. Balia, vieni con me per aiutare Giulietta a scegliersi cosa mettersi domani. Sì, accompagna la Balia, domani si va in chiesa. Non ce la faremo mai, è quasi notte. Stai zitta, ci penso io, andrà tutto bene, stai tranquilla moglie. Stanotte io non vado a letto, lasciatemi in pace. Faccio io da donna di casa. Ah, mi è scesa una gran leggerezza nel cuore, ora che quella ribelle è tornata all'ovile.
sei tornata. Vuoi una mano? No, signora madre. Ho già scelto il necessario per la cerimonia di domani. Allora, buonanotte. Va a letto e riposati. Ne hai bisogno. Brava. Hai fatto la scelta più giusta. Addio. Dio solo sa quando ci rivedremo. Ho un lieve brivido gelato nelle vene che quasi mi gela il calore della vita. Richiamerò a confortarmi. Voglio! Ma che cosa ci farebbe lei qui? La mia scena debbo recitarla da sola. Se il filtro non funzionasse affatto, dovrei sposarmi domattina. No. Questo lo impedirà. Tu aspetta qui. E se fosse un veleno che il frate a tradimento mi avesse preparato, evitando così il disonore che gli verrebbe da queste nozze in quanto mi ha già sposato con Romeo. Ho paura sia così, ma poi penso che non è possibile. Si è sempre dimostrato tante volte un sant'uomo. E se una volta deposta nel sepolcro mi svegliassi prima dell'arrivo di Romeo che mi deve portare via? Ma che pensiero terribile! Trovarmi a soffocare in quella cripta e morire prima di rivedere Romeo. Oppure, se sopravvivessi, non sarebbe probabile che l'orrendo pensiero della morte e della notte, insieme col terrore del luogo, con la cripta, antico sotterraneo dove da centinaia di anni si ammucchiano le ossa dei miei antenati sepolti, dove Tebaldo, pur nel fiore degli anni, giace putrefacendosi nel suo sudario, dove, come dicono a certe ore della notte, gli spiriti tornano in vita! Non sarebbe probabile che io, risvegliandomi troppo presto, perda la ragione e nella mia follia strappi dal suo sudario il corpo trafitto di Tebaldo! Ecco. Lo spirito di mio cugino inseguire Romeo che gli trafisse il corpo con la punta della spada. Ferma, Tebaldo, ferma! Romeo, vengo da te. Questo lo devo per te. Agnellino, Coccinella, forza dormigliona! Su, cuoricino, su, amore mio, bella sposina! Ah, non mi sente, ti stai facendo una bella scorta di sonno, eh? Fai bene, perché stanotte stai tranquilla che il conte Paride ti farà dormire pochino, eh? Oh, Dio mi
perdoni. Non si sveglia. Oh, ma sei andata a letto vestita. Oh, signora. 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 No. No, Giulietta. No, Giulietta. No, Giulietta. Mio bellino, no. Dio mio, no. Signora. Gelata improvvisa sul fiore più dolce di tutto il campo. Maledetto sia questo giorno. Allora, è pronta la sposa per andare in chiesa? Per andare, ma non per tornare. Figlio mio, la notte prima delle tue nozze, la morte si è coricata con la tua sposa. Eccola qui. Era un fiore e ne è stata deflorata. La morte è mio genero. La morte è mio erede. Ecco chi ha sposato mia figlia. Voglio morire e lasciarle tutto. La vita, quanto serve per vivere? Tutto è della morte. Ho tanto atteso il volto di questa mattina e mi offre questo spettacolo. Nessuna cosa mi dava gioia e consolazione e la morte crudele me l'ha tolta. Amore, vita, morte. Tempo di dolore, perché vieni ad annientare così la nostra festa? Mia bambina è morta e con lei è sepolta ogni mia gioia. Basta lamenti. Non è disperandosi che si cura la disperazione. Il cielo e voi tutti vi dividevate questa leggiadra fanciulla. Ora è tutta del cielo. E credo che per lei sarà meglio così. Asciugate le vostre lacrime e con le sue veste migliori portatela in chiesa. E secondo l'uso, subito dopo al sepolcro. Il cielo è in collera con voi per qualche vostra colpa. Non irritatelo di più, ostacolando le sue supreme volontà. Tutti i nostri preparativi per la festa andranno ora alla cerimonia funebre. I nostri strumenti diventeranno campane a lutto. I nostri inni solenni diventeranno meste trenodie. I nostri fiori nuziali andranno a una salma da seppellire. Ogni cosa diventerà il suo contrario. Thank you.
cognato. La mia signora veniva e mi trovava morto. Baciandomi, infondeva dalle labbra una tale vitalità che io resuscitavo ed era un imperatore. Quanto sarà dolce l'amore vero quando le sue ombre bastano a darti tanta gioia. Notizie da Verona. Come stai, Baldassarre? Mi porti una lettera del frate. E la mia signora come sta? Mio padre? Sto bene. Giulietta, te lo chiedo ancora perché tutto va bene. Se lei sta bene. E allora, lei sta bene e niente va male. Il suo corpo dorme nel sepolcro dei Capuleti e la sua anima immortale è con gli angeli. L'ho vista deporre nella cripta. Perdonami se porto queste notizie, ma è per questo che mi ha lasciato a Verona. È così. Sfido! Stelle! Tu sai dove alloggio? Portami carta e inchiostro e noleggio cavalli da posta. Io partirò stanotte. Ti prego, signore, calmati. Sei così pallido e sconvolto che mi preoccupi. Forse hai visto male, ma non hai per me una lettera del frate? No, signore. Non importa. Bene, Giulietta, io ti raggiungerò stanotte. Troviamo il mezzo. Ricordo un venditore di veleno che abita qui, vicino, lacero, col viso scavato, prosciugato dalla miseria fino alle ossa. E guardandolo mi dissi, ecco un disgraziato che venderebbe qualsiasi cosa. Se non sbaglio la casa è questa. Ah, oggi è festa e la bottega è chiusa. Speziale! Mi grida così. Vieni qui. Vedo che sei povero, tieni. Sono 40 ducati. Fammi avere un'oncia di veleno, ma così rapido che appena diffuso nelle vene sia mortale. Veleni così ne ho. Ma Mantova la legge punisce con la morte chi li vende. Così nudo e pieno di miseria e paura della morte. Hai la carestia sulle guance, il bisogno e la sofferenza negli occhi. Il mondo non t'è amico, nemmeno le sue leggi. Se le leggi di questo mondo non ti permettono di diventare ricco, allora non restare povero, infrangile, e prendi questi. È la mia povertà, non la mia volontà, che acconsente. Quella io pago, la tua povertà. Metti questo in qualunque liquido, bevilo, e se anche avessi la forza di 20 uomini, ti spaccerai in un secondo. Ecco il tuo oro. Veleno peggiore per l'anima umana è responsabile di più omicidi, di queste misere pozioni che non ti permettono di vendere. Sono io che t'ho venduto il veleno, non tu a me! Addio, comprati da mangiare e rimettiti in carne! Bentornato da Mantova! Dov'è Romeo? Per non andare solo, avevo cercato un frate del nostro ordine che stava visitando dei malati. Però quando l'ho trovato, gli ufficiali sanitari, per paura che fossimo stati in una casa contagiata dalla peste, hanno sbarrato le porte e non ci hanno lasciato uscire. Così non sono potuto andare a Mantova. E allora chi ha portato le mie lettere a Romeo? Nessuno! Neanche un messo ho trovato, tanta era la paura del contagio. Questo non ci voleva! Quella lettera era di grande importanza. Il fatto che non sia arrivata può essere molto grave. Sarò costretto ad andare da solo al sepolcro.
Presto Giulietta si sveglierà e Romeo non è stato nemmeno informato. Povera morta vivente, chiusa nella tomba dei morti. Dammi quella torcia, ragazzo. Tu allontanati. Anzi no, spegnila. Non voglio che mi veda. Vatti a nascondere sotto quegli alberi laggiù. Qui nel camposanto è smosso e vuoto dappertutto. Se ci sono dei passi, li senti subito. Dammi un segnale allora, per avvisarmi dell'arrivo di qualcuno. Obbedisci, va. Dolce bocciolo, spargo fiori sul tuo letto nuziale. Ogni notte tornerò qui per onorarti, per infiorare la tua tomba, per piangere. Aspetta. Prendi questa lettera. Domani mattina presto consegnerà al mio signor padre. Dammi il mantello. Se te cara la vita ti ordino, qualunque cosa tu veda o senta, di girare alla larga, di non interrompere quello che farò. Capito? Vai. Guarda che se torni a spiarmi ti faccio pezzetti piccoli piccoli e ti spargo per tutto il cimitero. Vado. Non disturberò. Bene. Prendi questi. Vivi. E sii felice. Addio. Sei un bravo ragazzo. Vuoi continuare a vendicarti anche oltre la morte? Fermati, Montecchi! Sei bandito e io ti dichiaro in arresto. Obbedisci? Seguimi. Tu devi morire. È vero. E per questo sono venuto qui. Ragazzo gentile, non provocare un uomo disperato. Pensa a questi morti e abbine rispetto. Prego, amico, non mi caricare di un altro peccato, perché io sono venuto qui armato contro me stesso. Vattene, vivi, e potrei dire che la pietà d'un pazzo t'ha salvato. Non accetto i tuoi ordini e ti arresto come traditore. Se hai pietà, mettimi accanto a Giulietta! Lo farò! Ma chi sei? Cugino di Mercuzio, il conte Paride. Cosa diceva il mio servo mentre cavalcavamo? Io non gli davo retta. Che Paride doveva sposare Giulietta. Ha detto così, oppure l'ha sognato. Dammi la mano, tu che eri scritto con me nel libro della sventura. Io ti seppellirò in una tomba, ma no, in una fonte di luce, povero ragazzo, perché qui giace Giulietta e la sua bellezza fa di questa cripta un salone da ballo sfolgorante! Dico
dicono che spesso gli uomini in punto di morte sono allegri. Lo chiamano il lampo della morte. Ma come posso chiamare questo? Un lampo. Amore mio, mia sposa. La morte che ha succhiato il miele del tuo respiro non ha potuto nulla contro la tua bellezza. Lo stendardo della bellezza rosseggia ancora sulle tue guance e sulle tue labbra e mai sarà sostituito dalla pallida bandiera della morte. Baldo! Sei ancora lì nel tuo sudario insanguinato? Posso darti una soddisfazione migliore dello spezzare con questa mano che ha tagliato in due la tua giovinezza, la vita di chi era tuo nemico? Perdonami, cugino. Giulietta, perché sei ancora così bella? Per farmi credere che la morte stessa si è invaghita di te e che t'ha rapita e ti tiene qui al buio come suo amante. Per questo voglio restare. Né mai più vorrò allontanarmi da questa reggia della scura notte. Qui, qui voglio restare. Quei vermi che ti fanno d'ancella. Qui io voglio avere il mio eterno riposo e liberare dal giogo delle avverse stelle questo mio corpo stanco della vita. Occhi, dite l'addio. Braccia, questo è l'ultimo abbraccio. E voi, labbra porte del respiro, sigillate il patto eterno con la morte che tutto divora. Al mio amore, bevo. Speziale, è rapido il tuo veleno. Così, con un bacio. Io muoio. Signore Romeo, un veleno è stato la tua fine. Cattivo. Tutto l'hai bevuto senza lasciarmene una goccia amica che mi aiutasse a seguirti. Ti bacerò sulla bocca. Forse c'è rimasta ancora qualche goccia di veleno per darmi la consolazione di morire. Oh,
Dove sono questi nemici? Capuleti, Montecchi! Guardate che punizione ha avuto il loro odio. Ed ora innalzeranno statue d'oro puro per onorare quelle memorie, finché vivrà il nome di Verona. È cupa la pace che reca il mattino. Il sole in lutto vuol celare il viso. Mai vi fu storia di maggior dolore che quella di Giulietta e del suo Romeo.